5, 4, 3, 2, 1, via, 30, destra 4 lunga, apre 5. 5, 4 lunga, apre 5, per sinistra 5, 50 sinistri, sinistra è staccata, per destra 3 più, chiude 2 meno, occhio a questa, sinistra è staccata, per destra 3 più, chiude 2 meno, e sinistra 3, apre 4, 3, apre 4, e destra 4 più. 4 più, e sinistra 5, per destra 4 più, per sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, per destra 5, per sinistra 4, chiude 3 al secondo albero, chiude 3 al secondo albero, per destra 2, apre 3, 2, apre 3. E addosso, sinistra 5, 150, stacca, destra 2 più, sta nel pulito, stacca, destra 2 più, 50. Sinistra 5, 50, sinistra 5, 50, sinistra 4, 30, sinistra 4, chiude 3 almeno, sinistra 4, chiude 3 almeno, 50 sinistri. 3 più lunga, chiude 3 almeno, 3 più lunga, chiude 3 almeno, 30. sinistra, sinistra 4, sinistra 4, e destra 4 più, 4, e destra 4 più, per sinistra 4 meno. 4 meno, questa, e sinistra 4 lunga, 4 lunga, per destra 5, chiude 3 almeno, 4 lunga, per destra 5, per destra 3, ok. Per destra 2 più lunga, chiude in uscita, per sinistra 4 più, 4 più, e destra 4 più, 30, 4 più, 30. sinistra 4 meno, 4 meno, e sinistra 3 più, occhio interno, 3 più, occhio interno, 30. dosso, sinistra 5, 150, dosso, dritto, 200, dosso, destro, leggero, pieno, 100, destro, leggero, pieno, 100, destra 6, 100. sinistra 4 più, 4 più, per sinistra 3 più, 100, per sinistra 3 più, 100. sinistra 4 più, per destra 2 più, 4 più, per destra 2 più, 70. sinistra 5, per sinistra 3 più, 50, giù, eh. destra 4 più, per sinistra 3 più, 4 più, per sinistra 3 più, per destra 4, per sinistra 5 lunga, 50. sinistra 5, e dosso, per sinistra 3 meno, su dosso, dosso, per sinistra 3 meno, su dosso, 100. destra 4 meno, 4 meno, per sinistra 4. per destra 5, 30. sinistra 4, 70, 4, 70. destra 4 più, asfatto, 4 più, asfatto, 100, destri. e attento, frena, per destra 3 più, taglia, su fine, 3 più, taglia, su fine. e destra 4, via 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 via, via via, e andiamo, bravo Mau, bravo. e va, tranquilli, pianissimo. Grazie a tutti